Velocità e alcol, la spina nel fianco della Marca trevigiana, una provincia in cui il numero degli incidenti con conseguenze mortali è salito bruscamente rispetto allo stesso periodo di riferimento del 2013. Sensibilizzazione, pattuglie, rotonde e illuminazione pubblica non bastano, serve dell'altro. I numeri che non possono in alcun modo sintetizzare il dolore di una famiglia o la perdita di una persona cara dicono che la prima causa di morte è la velocità. Nel 70% dei casi a trasformare un incidente stradale in mortale è stato proprio il mancato rispetto dei limiti. E di questi incidenti in 8 l'alcol o gli stupefacenti sono stati quantomeno una concausa. Nella stragrande maggioranza dei casi sono condotte di guida scorrette che portano all'evento letale. In particolare la velocità è quella che è emersa come elemento preponderante, ma anche l'alterazione da alcolici e sostanze stupefacenti. Per la provincia di Treviso ancora una volta si profila all'orizzonte la maglia nera per la sicurezza stradale. Rischiamo di essere nuovamente la provincia con i dati peggiori da questo punto di vista della regione. Eppure i dati dicono anche dell'altro. Spiegano che nei primi 8 mesi dell'anno ci sono stati quasi 200 incidenti in meno e che anche quelli con i feriti sono calati in proporzione. Numeri che fanno da contraltare alla statistica spicciola e tragica che dice che in provincia sono 8 in più rispetto ai primi mesi del 2013 i morti sulle strade, che raggiungono in questo modo, tenendo conto solo quelli rilevati dalla polizia stradale, quota 26.